Buonissimo Non sono queste le partite che vanno vinte Vanno vinte per il Frosinone La prossima è in casa Per la con il Torino Per la con il Bologna Questo è un po' anche bello Bravo Oh Oh, oh Ti capi Eh C'è il monitor lo lasciate a Ubi Oh no ragazzi Celsu Che ansia No no Oddio Terracciano è parato affatto Guarda che cazzo ha parato Terracciano Maiala Eccoci Eh Raffanculo ragazzi però L'ho lasciato a tirare anche voi Guarda che cazzo si sta perdendo Guarda che cazzo di passaggio Voleva fare questo E che ha fatto No ragazzi Via però Sveglia Oh Che cazzo Mamma mia Si dorme Però ragazzi Non è possibile essere sempre un contropiede Gli avversari sono fissi in contropiede Che bella notizia Ma che coglione A che resta adesso Madonna Oddio Terracciano ci sta tenendo anche a galla Per immagini Ecco Questo Oddio Terracciano Eroe Terracciano eroe Madonna ragazzi però Fanculo Il primo tempo di merda Si è messo Miragas Ma comunque Gerson non è uscito Gerson è sempre in campo Ah Cambiato il Luizon Fernandez Siamo solo 1-0 Cioè si poteva stare 5-0 Non avevo rubato Non mi stai stagianto male E' troppo male Nanzo Malissimo Tirare Bravo Bravo! Bravo! Sììììì! Vaffanculo! Vaffanculo! Vai! Grande Luigi! Non me l'aspettavo dal grande Miraglias, davvero. Porca puttana, ragazzi! Andiamo a riprendere questa partita di merda, di merda. Mi sei giocato di merda fino ad adesso. Forza, ragazzi! Dai, andiamo! Questa è la falla. Questa è la falla tutta la vita. Non gli ha dato un fallo se non è sacro santo. Vai, vai! Vai, Giovannino! Vai! Vai! Corri, Giova! Oh! No! Ma come cazzo hai fatto a sbagliare? Madonna, ragazzi! Cazzo troppo alta! Oh! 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 Grande che è il Miraglias! Se lì entrava, ragazzi, la partita ha fatto me le goccio. Da così a così. Tirà! No! Ma che sei scemo, segna Gerson! No! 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 Bravo Terracciano! No! Gli ha dato giallo! Ma dai! Ma dai! Ma dai! Ma che giallo è! Come fa a saperlo? Ah, caro, lo sa! Non capisci un cazzo di buono! Non capisci un cazzo! Il cazzo di giallo gli ha dato! Dì! Io te lo dico io, diciamo! Come fa a eh! Vieni! Non mi fa male! Niente! Parikido, però è andata bene! È andata bene come si era partito! un saccaro, un po' mai solito